Pronto? Giù! Dai, dai alza piedi, alza piedi, alza, alza, alza Giù! Vedete, c'è meglio! Giù! Più, la corda! Già, è arrivata, è arrivata qua! Anche di qui, eh! Ci sei? Giù, un altro po'! Giù! Un altro pochino! Monti tu che piedi! Sì! Ci sei, Fedi eh! Un altro pochino! Vai, tirati! Aspetta, arrivo, un Dio! Oh, aiutami! Aiutami! Anche di qui, raga! Quello, eh! Che pazza lì! Bravo, bravo! Lei ti e colore! Bravo, Fredo! Oh, aiutami! Mi lino! Ami lino! Ah! Ah! Aplos nombre! Eccolo!